Questo è forse il punto dolente di tutto il cinema comico italiano di questo momento. Non c'è, a parte Monica Vitti e Lamelato, la Sandrelli che è brillante, non sono nate delle generazioni nuove di attrici proprio comiche che giustificano un film tutto su di loro. Ci sono delle brevissime attrici tipo Valeria Dobbici, Ascattini, la figlia di Paolo Panelli, di Bicevalore, ma ancora non hanno preso la statura e lo diventeranno sicuramente. Non credo però che ci sia stato, come si dice in giro, poca attenzione da parte degli autori sulle donne. C'è stata moltissima e che proprio non sono venute fuori. Io lo so che è terribile dirlo, ma io vado la sera a teatro, per tutto. Non mi sembra che c'è una che esci di casa per andarla a vedere perché ti fa ridere.